Questa cosa qua non è né un ratto né una marmotta Ma è uno scogliatto variabile che mangia una mela gialla E' sempre il mio Squeak Wilgax Questo è il tuo pranzo Squeak Wilgax Tu sei più diurno dei miei scogliattoli delle palme Quando ti addormenterai Sognirei di stare al festival della mela gialla Con persone c'è arrivi a scogliattoli Questo scogliattolo ha una femma da lupi